Ehi, bravo, non ti angustiare per i muglieri da quei guagliuncini? Mi guardo io. Ehi, Ida. Abbassa con una guardia troppo assai. Oh, banda, felice. E come faccio senza dire? Oh, no. Stati a cuore a mamma e allo zio. E pa, mi portano un regalo. La fisarmonica, come la tua. Ma ci mandano le soldi a mamma pure per la fisarmonica. Ma se non si sembrava alla scuola. La fisarmonica, come la tua.